Benvenuti, ci troviamo finalmente dopo un sacco di tempo. Nel frattempo ho dato 3 esami, discusso la tesi, quindi sono mancato per un po', per finalmente, coronamento di una vita di sacrifici, di bestemmie e di Soprattutto quelle. soprattutto bestemmie, di altro non lo so, perché sono qui a portarvi la costruzione di questo piccolo fornello ad alcol. Questo qui è uno molto molto semplice e buon divertimento, vi lascio a tra poco con la sigla e la costruzione. Bene, per fare questo modello di bruciatore ad alcol, altresì detto fornello ad alcol, abbiamo bisogno, l'occorrente sono 2 lattine e poi gli strumenti sono, il principale strumento è una lama di taglierino da quella da raschietto, montata su uno spessore fisso di 3 cm più o meno, ha vari spessori, un trapano a mano con una punta, in questo caso del millimetro che è dentro. È necessario anche un piccolo taglierino, ma non mi sembra che sia un grosso problema trovarlo. Allora, per incominciare è necessario, si potrebbe fare come ho fatto già io qui, ma l'ho recuperata questa lattina, si può scartavetrare in parte la verniciatura, ma non è necessario. Infatti, come potete vedere, a un certo punto ho abbandonato il lavoro perché è una perdita di tempo. Però dal punto di vista estetico è quasi piacevole. Allora, per incominciare, con una pinza, indovinate quale, rimuoviamo le linguette per evitare di farci male, perché è necessario toglierle del tutto. Le linguette della Coca-Cola, come potete vedere, vabbè, della Coca-Cola, ma della lattina. Abbiamo deciso che questa lattina, questa qui, che ho scartavetrato, lo utilizziamo come parte superiore, quindi dobbiamo togliere il fondo. Per togliere il fondo utilizziamo un taglierino, appoggiamo la lattina evitando di farci male. Per intenderci, quello che dobbiamo fare sostanzialmente è passare col taglierino dentro, appoggiato, e farlo scivolare dentro. Praticamente noi teniamo puntata lì il taglierino, no? Con un dito lo teniamo fermo e lo facciamo scorrere più possibile dentro quella sorta di piccolo binario che la lattina ha naturalmente, no? In natura le lattine hanno sempre questo binario. Lo facciamo la strada gliela facciamo fare 2 volte, ok? In modo da consumare a sufficienza il metallo, perché il fondo della lattina è più spesso rispetto alle pareti. Adesso ve lo faccio vedere. Lo facciamo quindi 2 giri. Dopodiché quello che dobbiamo fare a questo punto è incidere prima una croce sul fondo, che come vi ho detto è piuttosto spesso. Poi si fa una croce, una X o come la vogliate chiamare, ruotata di 90 gradi, no? In modo di praticamente, e lo si fa più volte per rendere gli spicchi sempre più piccoli, ok? Poi a questo punto, una volta che è diviso in sedicesimi, si fa un'incisione piuttosto approfondita a forma di quadrato, come vi viene, ma deve essere bella profonda, dovete farla con forza. A questo punto il lavoro di incisione è finito, si prende in poche parole un cacciavite. Io ho usato quello del Victorinox, del Wenger, in modo da date un piccolo colpo e sfondate il fondo della lattina. Con una pinza sostanzialmente piano piano, una pinza di qualsiasi genere, io uso questa perché mi piace e perché costa poco, piano piano, uno per volta, si rimuovono gli spicchi, uno per volta, perché sennò viene fuori un gran casino. E vi consiglio di fare questa operazione per prima, perché una volta che avrete rimosso, che se prima praticamente tagliate la parete, cioè quello che faremo tra un attimo, il risultato sarà che poi vi sarà praticamente impossibile rimuovere il fondo, perché la lattina sarà troppo bassa, sarà scomodissima da fare, insomma, questo lavoro. Ecco, se vi capitasse che qualche spicchio rimane parzialmente rimosso e in parte no, con la pinza dopo, una volta tagliata, lo potete rimuovere più facilmente, oppure prendete lo spicchio successivo e tornate piano piano indietro.
come sto facendo io in questo momento. Tanto l'alluminio si spezza, lo fate dopo, ok? Oppure usate una pinza a becchi curvi. Adesso la prendo. No? Ah, ok. Se succede questo, tanto di guadagnato. Qua, come vi dicevo, prendevamo una pinza, ecco, perfetto. Non credo me ne siano mai venuti meglio di così. A questo punto, con la pinza becchi curvi, con un pezzo di carta vetro, smussate un attimino in modo da non tagliarvi troppo, perché l'alluminio, per quanto non sia acciaio, gratta un pochino. E magari ci mettete le mani dentro perché ci state lavorando e finisce che vi tagliate. Questo è un pezzo di carne, no? Ok, a questo punto il fondo della lattina è fatto. Si prende tutto questo alluminio. Ah, ve l'avevo detto, vedete che è molto più spesso rispetto a quello della parete. Non so se si vede in video, ma è spesso quasi 1 millimetro. A questo punto l'alluminio del fondo lo potete buttare via, perché non ha più alcuno scopo. Le pinze non vi servono, le spostiamo da parte. Poi tiriamo via tutto quello che non ci serve. A questo punto, come dicevamo, l'altezza del fornello è rilevante al fine del tipo di fornello. L'altezza dove tagliate è rilevante al tipo di fornello che volete fare. Più è alto, più ha capacità più ha capacità, insomma può tenere più alcol, ma non vuol dire che vada meglio. Non è più efficiente un fornello più alcol perché tiene un più alto perché tiene più alcol. Un fornello più alto è un fornello più alto, ci metterà più tempo a riscaldarsi tutto e quindi ci metterà più tempo ad andare a regime. Quindi un buon compromesso intorno a questa altezza qui, che è circa 3 cm. Adesso ve la dico con esattezza, se ci fosse ancora il righello dove l'avevo lasciato l'ultima volta. È circa 3 cm, sì, perché quando l'ho costruito questo legno qui era alto 1 centimetro ai tempi, ma adesso tra una martellata e l'altra è andato giù un pochino. Allora, cosa bisogna fare? Dopo aver rimosso il fondo della lattina, cosa si fa? Si punta la lattina, si appoggia la lattina e ci si spinge sopra su un tavolo, su un piano di lavoro che sia il più piano possibile. Lo strumento, non gli ho mai dato un nome, si appoggia in questo modo con la punta. La lama deve essere affilata, si può usare anche una lama di taglierino, dimenticavo di dirlo. Si appoggia e con la punta si fa scorrere lungo il perimetro, che non è il perimetro, lungo la si traccia la circonferenza del cilindro della lattina, no? E basta un solo passaggio, se la lama è sufficientemente affilata, per eseguire un taglio piuttosto profondo, perché l'alluminio è veramente morbido. A questo punto, se si vuole, si può dare un secondo passaggio, ma è semplicemente una questione non di gusto, ma è semplicemente una questione di scrupolo. Ma bisogna ricordare che più passaggi si fanno, più righe si fanno, e quindi il risultato potrebbe essere che si sfasci su tutto. A questo punto, cosa si fa? Per riuscire a tagliare via la lattina, cioè per tagliare il fondo della lattina, si passa più volte su un certo punto, fino a quando il metallo cede. A quel punto lì la lattina è già aperta, guardate, perché la parete è veramente sottile. Se in qualche punto non dovesse cedere subito, basta muoverla un po', e il fondo la testa del fornello è già fatta. L'altra lattina noi lo dobbiamo fare alta tanto questa, però con 1 millimetro di meno. Come facciamo a fargli 1 millimetro di meno? Prendiamo un foglio, oppure prendiamo semplicemente dei fogli, un blocco note, alziamo la lattina di quasi 1 millimetro, ok, e rifacciamo lo stesso esatto lavoro di prima. Girate la lattina, tagliate anche dall'altra parte, facendo esattamente lo stesso lavoro di un secondo addietro. Benissimo, rimuoviamo come prima, cercando di piegare il meno possibile la parete centrale, perché poi è quella che vi serve dopo. Facciamo tutte e due lo stesso lavoro di prima. Questo è venuto via subito, benissimo. Ok, questo non serve, è proprio la parte superiore vale 0. La parte sotto invece è fondamentale, vale come l'oro.
quindi noi cerchiamo di rifargli un punto dove magari entra la lama. Se non dovesse funzionare al primo colpo, prendiamo un taglierino e incidiamo con la punta del taglierino, facendo molta attenzione a evitare di tagliarvi le mani. Ecco fatto, sfondiamo l'alluminio ed ecco fatto. Abbiamo fatto in un solo colpo il materiale per la parete, una piccola sbavatura ma non c'è problema, e il fondo del fornello, la parete, il fondo del fornello e la testa. A questo punto noi cosa dobbiamo fare? Dobbiamo infilare questo dentro questo e questo dentro questo qui, e tra un paio di minuti avremo finito di fare il fornello. Dopo aver lavato la lattina, una cosa importantissima, anche se può sembrare veramente una stupidata, è asciugarla accuratamente, perché poi quando andate per accendere il fornello è pieno d'acqua e il fornello schizza alcol in giro da tutte le parti, perché l'acqua è l'alcol. L'acqua a quella temperatura lì comincia a bollire, e il risultato è che schizza in giro insieme all'alcol infiammato. Benissimo, a questo punto quello che dobbiamo fare è costruire, cioè fare in modo che la parete interna entri, il fondo del fornello entri nella parte superiore. Quindi cosa ci serve? Noi abbiamo necessità di una pinza e un po' di una pinza. Prendiamo praticamente il fondo del fornello e lo pieghiamo un po' di volte, in modo da restringere la parte superiore della parete, no? Del fornello. Quindi piano piano, un po' per volta, si fanno una serie di piegature il più piccole possibile. Più sono piccole meglio è, si avrà un risultato migliore. A questo punto cosa si fa? Dopo aver fatto questo lavoro, no? Lo si ripete facendo inizialmente più grandi e poi piano piano riempiendo gli spazi una con l'altra, no? A questo punto questo qui è pronto, come potete vedere. Fermo. È più o meno uniforme, non è rilevante ai fini della costruzione che siano perfettamente allineate una con l'altra. Questa entra quasi facilmente in quello superiore. Se non dovesse entrare abbastanza, prendete una pinza un po' più lunga e piegate ancora un pochino. Ok? Benissimo, senza mai arrivare veramente al fondo della lattina, perché qua il metallo diventa un po' più spesso, molto spesso proprio no, diventa un po' più spesso e piegando lì si storta tutto il fornello. Il risultato finale è un fornello che non si chiude. Quindi a questo punto, una volta che lui entra, quando deciderà di entrare, ecco fatto, piuttosto lo piegate un pochettino, fate un po' di magheggi in movimento, ecco fatto. A questo punto lui entra, si storterà un pochino ma è irrilevante. Importante che voi lo facciate sempre ricordando le proporzioni 1 millimetro uno più lungo dell'altro. Quello sopra deve essere 1 millimetro più lungo di quello superiore, di quello inferiore. A questo punto, che il coso è uno dentro nell'altro, tiratelo fuori, o meglio, sì, tirate fuori. Questo ha preso la forma, lo ripiegate un pochino dove si è fermata una piega un po' più grossa e fate una piega un pochino più pronunciata da tutte le altre parti. Il fornello è quasi finito. A questo punto cosa bisogna fare? Bisogna prendere la misura dell'altezza, no? E non mi sembra niente di difficile, con un calibro, con un righello, ok? Che sono esattamente, usate un piano in modo da poterlo leggere facilmente, sono esattamente 3, usate magari un righello col mezzo millimetro, 3,45 mm. Cosa dovete fare? Voi dovete fare la parete interna, dovete fare di 3,4 mm, di mezzo millimetro più bassa del fornello, in modo che questo qui vada giù e la parte superiore vada giù e vada battuta sulla parete. Lo smontate, lo mettete da parte, prendete la parete, che in realtà era il pezzo di lattina di prima, il taglierino, infilate il righello, un righello di metallo se ne avete disponibilità, anche senza fare un lavoro perfetto. Tagliate a metà, fate scorrere il righello, basta un solo taglio. A questo punto lui è inciso, lo piegate ed è già spezzato.
A questo punto avevamo detto 3,4 mm, 3,4 cm, si prende da un lato, 3,4, si fa un segno, come spero che si veda bene, si prende la stessa misura di 3,4 cm anche dall'altra parte, si fa un segno, no? Col taglierino, si prende il righello, sì, ma penso che non mi sembri, cioè sinceramente non mi sembra niente di complicato quello che sto facendo in questo momento, però ok, quello che si fa è tagliare 3,4 cm come avevamo detto prima la parete, facendo solo una piccola incisione sull'alluminio, tanto è già tagliato, poi lo si piega, si spezza, questo si tiene da parte perché è oro. A questo punto, per prendere la misura, cosa si fa? Si prende proprio il pezzo d'alluminio appena tagliato, si infila dentro nella lattina, nel fondo, si stringe in modo da aggrappare praticamente questa parte qua interna, si prende, no? Si tiene fermo e con un pezzo, ok, con un pezzo di nastro isolante si riprende di nuovo la misura. E abbiamo fatto capire che hai in dotazione pochi strumenti nella scrivania. Sì, questa non è una scrivania ma è un banco d'officina. Si prende, si blocca con il nastro isolante, no? Si taglia, vabbè, ma mi sembra abbastanza... Si ricontrolla che la misura sia corretta per tutti e due. E adesso ovviamente c'è il nastro isolante, ma è un momento, è una prova. Si fa entrare e si controlla che la misura sia esatta. No, è un millimetro troppo alto, forse anche un decimo di millimetro, ma non fa niente, noi non abbiamo problemi, lo accorciamo di un millimetro. Cosa si fa in questi casi? Si smonta. Prima di smontare, anzi ho cambiato idea, prima di smontare si prende un pennarello indelebile e si va all'interno e si fa, vedi? Si fa sostanzialmente, Mi viene un attimo la mano. si fa quello che sto facendo io, cioè si segna non lo so come si chiama, come si può dire, il lembo dell'alluminio, no? Come potete vedere troviamo dov'è? Il lembo, lo segniamo anche all'esterno come abbiamo fatto prima per l'interno, qui però si vedrà meglio. E noi adesso togliamo il isolante. Quello che ci serve a questo punto è evitare di piegare la lattina e trovare una misura intermedia tra qui in mezzo, no? E fare un intaglio come si faceva con la carta da bambini. Adesso ve lo faccio vedere cosa intendo dire. Troviamo una misura che deve essere uno a metà qua e uno a metà qua. Quindi quello che dobbiamo fare è prendere la misura di questo, che è esattamente, non lo so perché non riesco a vederlo, 2,5 mm, casualmente è 2,5. Prendiamo la nostra calcolatrice, 2,5 diviso 2 fa 1,25, la calcolatrice si chiama cervello, 1,25 mm e si fa un segno, o 1,25 mm sulla lattina, da questa parte. Qui lo facciamo sopra, dall'altra parte prendiamo 1,25 e lo facciamo sotto. 1,25, ok, fatto il segno, quello che dobbiamo fare è metterci col righello a fare il più rumore possibile, metterci col righello perpendicolari alla parete, no? Ok, benissimo, e prendiamo la metà più 1 millimetro dello spessore, no? Quindi siamo a 3,3,5, prendiamo, benissimo, no, mi sembra un po' troppo, vabbè, prendiamo la metà senza stare a fare troppi calcoli e facciamo un segno, no? E lo incidiamo
Dall'altra parte, adesso capirete perché sto facendo tutto questo casino, facciamo la stessa cosa. Facciamo così, la metà più 1 millimetro e mezzo, lo pieghiamo, no? In quel punto lì, lui si spezza, lo tagliamo, no? Fermandoci, senza dare oltre la metà, perché sennò dobbiamo rifare tutto il lavoro. Come vedete, no? Incrociarli, infilandoli uno dentro l'altro, e il coso, e la parete centrale avrà esattamente la misura che volevamo noi, sta ferma senza nastro isolante. Ecco, a questo punto, una volta terminata la parete e fatti i 2 tagli laterali, quello che vi consiglio è scegliere uno dei due lati come lato inferiore, fare una linea a circa mezzo centimetro dal fondo. Potete vederla, spero che la vediate, perché se io lascio andare questo coso, questo si chiude. Vedete un paio di forbici di questo tipo. Fare dai 4 ai 5, fatene 5, 4, quello che vi preferite, taglietti a forma di triangolo sul fondo, così, perché permettono di fluire l'alcol, dal fondo. Adesso lo faccio vedere montato e lo capite subito cosa intendo. Permettono di far fluire l'alcol dal centro verso la parete esterna. Io ne ho fatti 4 perché in questo caso è capitato 4. A questo punto riprendiamo la parete, la infiliamo dentro. Dobbiamo fare più attenzione di prima. Rimontiamo il fornello. Se lo chiudete piano piano, senza far forza, mi raccomando, perché la parete interna adesso è diventata molto delicata con i 4 taglietti e tende a piegarsi. A questo punto si chiude un po', lo pieghiamo indietro, lui ha la misura esatta, chiudiamo, ecco fatto. Dopo aver chiuso tutto, il fornello è praticamente finito. Mancano le cose più importanti, mancano i buchi. Per fare i buchi, quanto è vero che mi chiamo Davide, togliete la parete, rimontate tutto senza stringerlo, è solo per tenerlo dritto, perché sennò vi si piega tutto in mano. Prendete il vostro trapanino, prendete magari il vostro prospetto, no? Con le distanze dei buchi, che come potete vedere è qui, no? Non lo vedete, perché non c'è, perché non l'ho stampato, non avevo voglia. E sì, l'ho costruito. La misura è di 18, la circonferenza del coso è di 18,15 cm, quindi potete dividerlo per 16 volte facendo un disegno su CAD, e che non ho voglia di ristampare, e vi arrangiate, ve lo fate da soli. 18,15 cm. Quello che vedete è un pezzo di nastro, è il primo pezzo di nastro con cui ho misurato la lunghezza della circonferenza. Una cosa importante, cercate di farle quantomeno simmetriche. Allora cosa fate? Prendete un pennarello indelebile, cercando di sporcarvi il più possibile e appestare la vostra camera. Fate con un righello, cercate di prendere la metà da una parte, la metà da quell'altra. Prendete la perpendicolare, lo fate di 8 vengono 8 belle fiamme abbastanza grosse, non troppo piccole. E cosa bisogna fare? Chiudere il pennarello indelebile, prendere il trapanino e piano piano puntarlo. Come vedete qui c'è una piccola curvatura, ok? Vedete? Si vede? Quindi cosa si fa? Lì è il punto dove dovete piano piano far girare il trapano e incidere in quel punto lì, perché è il punto dove non vi scappa. Fare non troppa pressione e piano piano entrare nell'alluminio. Si vede? Si vede perfettamente. Ok, a questo punto vedete la lama, sì certo, la punta del trapano è passata oltre. Se voi aveste lasciato dentro la vostra parete l'avreste distrutto. Ci vediamo tra 8 buchi. Ecco, a questo punto siamo arrivati all'ultimo buco, ecco fatto. Dopo aver fatto tutti i buchini e aver sporcato tutto di pennarello indelebile, non è un problema perché tanto l'alcol lo cancellerà alla prima accensione. Quello che vi tocca fare di nuovo, rimettere la parete, piano piano, perché se io capisco già, l'ho già fatto, per cui cosa dovete fare? Piano piano, fate in modo che la parete stia dentro nella sua sede, senza premere con forza, la fate stare dentro, ecco fatto, e indovinate un po', quello che avete appena davanti è il vostro fornello completamente finito. Molto bene.
Ci vediamo tra poco per l'accensione. Si versa una modica quantità di alcol e per dargli fuoco non ci vuole niente. Gli si dà fuoco con un accendino, con un fornello, con un fornello, certo, con un fiammifero, e nel giro di pochi secondi il fornello raggiungerà la temperatura di regime e l'alcol inizierà automaticamente a uscire dai fori. La fiamma al centro andrà abbassandosi nel giro di poco. Ecco fatto. Quello che vi consiglio è di usarli sempre con un supporto, perché la pentola appoggiata direttamente sopra il fornello lo fa spegnere. Per far bollire l'acqua ci vuole veramente poco. Il risultato finale lo state osservando, il fornello dura per parecchio tempo. Con una pentola sopra dura anche di più, perché la fiamma si abbassa e mi sono bruciato un pochino. La fiamma si abbassa, la fiamma centrale si abbassa e esce di più dai fori laterali e l'alcol dura molto di più. Buon divertimento.